Si è aperta così, con un minuto di rumore per Giulia Cecchettin e l'impegno a ridurre il gender gap nelle aziende, la prima assemblea pubblica di Confindustria Veneto Est. 5.000 aziende associate, 270.000 collaboratori. L'associazione è la seconda territoriale del sistema Confindustria in Italia. Collaborare per agire in un mondo che cambia, il titolo dell'assemblea, che ha spiegato il presidente Leopoldo Destro, rappresenta un manifesto. Io penso che ognuno debba fare la propria parte per il suo, ma poi avere magari una visione comune, una visione per il bene di questo territorio, per rendere questo territorio sempre più competitivo e sempre più attrattivo. Andremo a firmare un accordo con la Regione che avrà diversi capitoli. Uno dei capitoli che riteniamo più interessanti, un po' più innovativi, è quello che riguarda l'housing sociale. Penso che sia uno strumento che vada incontro alle esigenze dei giovani studenti, dei giovani lavoratori e anche ovviamente degli immigrati. Se le sfide sono la demografia, il preoccupante calo di nascite, l'emergenza climatica, la transizione digitale, i punti da cui partire sono il capitale umano, il lavoro e l'emergenza casa, per cui Confindustria Veneto Est ha sottoscritto un innovativo protocollo con la Regione. Confindustria e Regione del Veneto stabiliscono dei punti sui quali lavorare assieme, uno dei quali è l'housing sociale, quindi tutto quello che è l'attività a corredo a sostegno dell'impresa, ma molto altro ancora. È la casa uno dei punti salienti di questo accordo, un problema enorme in questo momento. Beh sì, alla luce del fatto che mancano lavoratori, per avere i lavoratori bisogna farli venire da fuori e bisogna creare le condizioni affinché riescano a stabilirsi qui economicamente in maniera vantaggiosa o quantomeno sostenibile. Dall'altro però questo accordo prevede anche altre collaborazioni rispetto alle infrastrutture, all'attrattività. Due ministri presenti, Giancarlo Giorgetti, ministro dell'economia e delle finanze, con un videomessaggio, Adolfo Urso, ministro delle imprese e del Made in Italy di rientro da Abu Dhabi. A loro sono arrivate le preoccupazioni di Confindustria Veneto Est per la manovra allo studio da parte del governo. Dal ministro Urso ampie rassicurazioni sull'arrivo di nuovi investimenti. Accanto a questi 5 miliardi della finanziaria noi abbiamo costruito un'altra finanziaria di quasi 12 miliardi e mezzo con i fondi della riprogrammazione del PNRR appena approvato dalla Commissione. 2 miliardi e 800 milioni di euro per le imprese agricole, per l'autoconsumo energetico, ma quasi 10 miliardi di euro per il nostro dicastero, che è quello che meglio spende i fondi del PNRR, di cui 5 miliardi saranno destinati alla transizione 5.0.